oggi abbiamo avuto purtroppo un'entrata di 5 persone, dal pronto soccorso che sono andate 3 in pneumologia e 1 addirittura in terapia intensiva a Conegliano. Quindi credo e tutte non vaccinate. Il Covid e la variante Delta in particolare continuano a far paura e questi 5 ricoveri nella Marca in poche ore lo dimostrano. Complessivamente negli ospedali dell'USL 2 sono 41 i posti letto occupati per Covid, di cui 3 in terapia intensiva. Di questi l'84% non sono vaccinati, gli altri son vaccinati con una prima dose. Intanto procede il lavoro delle commissioni interne ad ogni ULSS per valutare caso per caso la posizione del personale sanitario non ancora vaccinato. In Veneto si tratta di 17.542 persone, tra loro anche chi, per motivi diversi, non può sottoporsi all'inoculazione. Ad oggi in Regione Veneto sono state sospese 75 persone nelle varie USL, che possono essere sia persone del comparto, quindi OS piuttosto che infermieri o tecnici, sia anche medici. Sono in itinere altri provvedimenti, quindi dai 75 potrebbero essere tra un paio di giorni 100 o 110, insomma vanno avanti giorno dopo giorno le sospensioni. Sicuramente l'USL che oggi hanno più numeri importanti sono la Trevigiana e anche un po' la Pedemontana. È attesa per lunedì la decisione per i sanitari trevigiani non ancora in regola con la vaccinazione. Andremo a verificare, se non compaiono vaccinati i sanitari, chiaramente saranno sospesi e noi speriamo appunto che questi 186 almeno un 30-40% vada a vaccinarsi. Sul fronte vaccini, dalla scorsa mezzanotte nell'USL 2 a disposizione per una settimana 22.000 posti negli hub della provincia, al momento 1.500 quelli prenotati e dal direttore generale un appello. Prenotatevi, è fondamentale, vi darà la possibilità di avere il Green Pass, vi copre, vi dà la garanzia, ecco, di non ammalarvi e venire in ospedale.